Ecco, la terriba e la terriba è Cristian Peracco! Aspetta Cristian, cerchiamo di capire, ok? Ancora pronta la pertenza Cristian, perduto! Vai, Cristian! Bravo, amore, vai! Bravo, cucciolo! Vai, vai, vai! Bravo! Abbiamo il primo putero affrontato, Krumme e viva per Stosso! Venga, il primo putero, il primo si colpa, ed è anche il primo putero, il punto in discesa! Krumme, Midoni, Cristian, Kipani... ultimo spazio 455